Mesdames, Messieurs, bonsoir. Alors on le croyait mort, mais non, il bouge encore. Le premier générique de la première édition Corsicaser. Nous sommes des gens infréquentables. Ma abbiamo fatto qualcosa di vero. Ça y est, nous y sommes. E buonasera a tutti, siamo di ritorno per una stagione nuova doppiata e siamo proprio felici in pubblico per la prima volta con voi, Pierrick, buonasera. Buonasera Sebastian e berremo subito il programma di stocciata di un mese d'ottobre. E al programma stasera parleremo di demografia, di crescita della popolazione corsa, di regione di Francia che ha conosciuto l'evoluzione più importante in Bila ma di noi in periferia. Vedremo chi sono le conseguenze di questo fenomeno in il nostro sguardo di un mese. Da popolazione a popolo c'è un mondo e da poi 40 anni di riconoscenza di un popolo corso fa parte di rivendicazione, parecchie volte mintuato ancora più alto livello politico e parole di popolo corso, mentre non mica in del quadro giuridico francese, ne parleremo in de memoria. Popolo Iu, Popolo Corso, elli l'hanno cantato e voltano con un album nuovo, i Diamadialesi hanno cacciato sull'ultimo dischetto a Diamma e saranno con noi alla fine dell'emissione. E per parlare di tutto questo di tanta straffara, qui la nostra invitata Anne-Marie Nadali. Buonasera. Buonasera. No, non abbiate mica paura. No, paura ne ho. Allora, buonasera, vi presentiamo alla corte, si digeremo tra 60 e 86 anni, non diciamo mica l'età, si demere da voi 40 anni, di marzo verrà 40 anni di agità di Uorgo, siete state vicepresidente dell'Assemblea di Corsica, anche presidente dell'Associo di Imere, con vostro marito Paul Natali, che è sparito in 2020, anziano senatore, presidente della Camera di Commercio di noi, di Sporting di Ostia, ed è bisato assai nella vita politica e economica di Corsica, ne parleremo, ed è di noi 2 violi, 4 violini e 3 arciviolini. Allora, come va da prima ad accabare tutto il mondo? Do capo quando posso, non mica capo tutte le mattine, Ma infatti sono tutti vicini a me, quando ho bisogno, non ho chiamato, visto? Non ho mica chiamato, sono venuti, dunque sono contenta. Avete un po' di tempo di ministro quasi. Come avete fatto per trovare un'oretta per bene all'emissione? È stato difficile? Per bene all'emissione ho detto di qui a qui non posso mica, ci sono mica. E i vostri violi sono con noi stasera, ne siamo felici. Allora, ma parlare di sicuro dell'attualità, sai di politica, ma mica solamente. A me, se non avete mica avuto tempo di vedere tutta l'attualità, ma sappiamo che si guidate tutto, un piccolo riassunto, un zapping che vi ha conciato da Lionel Luciani e Rosanne Morer. Le 18 août dernier, une tempête meurtrière frappait les côtes ouest de la Corse, faisant 5 morts et 30 blessés. E borte di Abrigio di Uorgo, un son cubrontea a Bresipe Pierre Alessandri. Dopo 32 anni di prigione, Jax Esnal e Jon Parot tengono la pure sorte. L'Assemblée de Corse, en accord avec le Conseil exécutif de Corse, a décidé de mettre un terme anticipé à la session en cours. Une union entre les deux communautés de communes, c'est l'un des objectifs à moyen terme du président de la CAB. Mais la communauté de communes de Maranagolo reste frileuse. Tutti erano presenti per l'apertura nuova di Uledidia e si rallegrano di ritrovare un cinema in città 5 anni au base di abitur. Comment ça se fait qu'on signe un engagement à deux? Est-ce que Maranagolo ne peut pas le signer seul et la CAB seule? Fatigués, dépités et surtout très énervés, les passagers ce matin à l'aéroport d'Ajaccio. La Corse ne coûte pas cher à la République. La Corse, ce sont des travailleurs. Cette compagnie, elle n'appartient pas aux 22 pilotes qui aujourd'hui ne sont pas venus travailler. Cette compagnie, elle appartient à la Corse et à tous les Corses. Et je veux dire que l'État français a la chance d'avoir la Corse et n'est pas du tout un poids. Deux tables, deux ambiances en cette matinée de rentrée pour les députés. 3 anni che a Piazza Iecia di Casamaccioli non aveva più visto tanto mondo, l'otto esistente. Laurent Marcangeli retrouve le Palais Bourbon 5 ans après, alors que les nationalistes, eux, ont désormais leurs habitudes ici à Paris.
Leurs bureaux n'ont pas changé et l'ambiance est pour le moins décontractée. Alors la situation c'est un petit peu tendue. Là actuellement il n'y a plus d'échange entre les manifestants et les forces de l'ordre, mais il y en a eu tout à l'heure. Cannonade, sciabulade, pirati, corsari e battaglie lassù sono numerosi. Avec des échanges de fusées, de pierres et aussi de cocktails Molotov. Ci sono assai corsi che diventano corsari. Alors, prima domanda, si parla assai della liberazione di Pier Alessandri e d'Alain Ferrandi a Brigiò e in Taustra Comune. Chi ne pensate voi? Cioè liberali o mica? Je compatis avec tous ceux qui sont en prison. Hein. Ah, c'est les jeunes à Capiali che li capiano che li stanno a fare questi. Stanno a fare. Ma farlo solamente voglio mandargli buongiorno, ma è difficile. Ci andate in prigione? Intanto che mere ci andate? Tutti i 15 giorni. Dunque, a giustizia, lasciamo fare giustizia, ma se li essere liberati, che li liberino. Ma non abbiamo solo da dire. Allora, abbiamo visto appena l'Assemblea di Corsica, voi siete stati eletti, le muovete anche vicepresidente, vi riconoscete in diritto all'Assemblea di Corsica, anche burro quella di repubblicano? Mi fate mica dire, non voglio mica dire. Non mi riconosco più un dogo. Manca diritto? A diritto di Corsi. A diritto manca al momento. Io credo che in Corsica ci vuole unirsi. C'è dei diritti ne mancano nei giornalisti. Ci vuole unirsi tutti insieme. Se vogliamo fare qualcosa. Se mi è aperto una diritto, una manca e un'urgenza, non faremo mai nulla. Poi da mandare a Parigi tutte le settimane. Voi si riadecolate intanto che in Parigi a discorrere l'autonomia, si riadecolate? Io l'autonomia, non dico mica no, ma l'autonomia ce la vede che se la mette dentro. Io l'ho vista da me. Ce l'andava a discutere per voi? Ce l'andava a discutere, non c'è mica andare a litigarsi. Si litigano troppo dappresso a me. Io conosco, mi volevo telefonare e dirmi, io conosco tutti, ma si litigano troppo. Non potevo mica avanzare così, dappresso a me. Allora c'era le moviste di noi a Greva del Corsica che vi va a reagisce perché si è un'abituata di lavio. Allora, quindi pensate? Penso un affare. Quando un padrone o un direttore vuole ricevere i suoi impiegati, non è mica di no, riceveteli. E tanto sono mica voilà, riceveteli se le no, ma se voi li ricevete mica. Hanno fatto, Io sono partita con un Airbus, très bien, sono rivenuta con un Boeing, con un equipaggio sloveno, non parlavo mica francese, donc non mica parlato tutto lungo, voilà. Ma questo hanno pagato, Allora, mi parla di compagnia dopo che abbia delle spese, ma mi parla di un'altra affare che fa l'attualità, le monete al principio della demografia e parla di una popolazione corsa che cresce assai. E di Pierric che è andato a contare gli abitanti di Corsica, uno appresso l'altro, quindi che? Io, Sebastiano, principiamo con questo cifro, siamo di 355.000 accampati in Corsica e siamo di più in più ogni anno, posto che 7.000 persone scalano qui, allora che alla riguardo ci sono quasi 4.000 che se ne vanno. Allora, chi è il profilo di gente che scala e di questa popolazione? Ci sono due grandi tipi, per lo più hanno tra 25 e 40 anni, bene noi in cerca di lavoro, che li trovano a maggior parte dell'amministrazione e il pubblico, e l'altro hanno una sessantina d'anni, sono quasi ritirati e lo lavoro fuggiono, scappano, di scappa per buscarsi piuttosto o di mare e o sole. On était sur le continent, on avait une grande maison, donc il fallait l'entretenir. Et c'est dans la région parisienne. Et mon mari, ayant une maison dans un village à proximité, nous avons choisi de venir dans la région d'Ajaccio. Et c'est sur Sarola que nous avons trouvé un logement qui nous convenait. J'ai des amis qui sont venus s'installer ici, vu que moi j'étais là, et du coup ils sont venus en vacances aussi. Du coup ils sont venus ici à s'installer. On constate qu'il y a une forte progression des migrants en provenance du continent français. Alors il y a de tout. Il y a des retraités, il y a des actifs. Les retraités, bien sûr, sont attirés par la qualité de vie que nous avons en Corse, qui est exceptionnelle, il faut le dire. Alors, questi movimenti hanno conseguenze maggiori?
E prima l'acconciamento di un territorio in Corsica un abitante non ha due gambe sia in un circondo astiaccio sia in quello aiacino e cresce sempre più a sfaranze tra paesi e città. Soprattutto noi si vede di noi a livello di grandi comuni l'isola, fuori da Iaccio, Basti e Portivetti, tanto si parlava di Gorzi o anche di Galvi e ora i tempi sono ben cambiati, ne siamo piuttosto a Orgo, a Biguglia e anche a Luciano che sopravvediano. Conseguenze e di noi pensare in una popolazione che si invecchia. In Corsica nasce quante morti, certe volte ancora meno, la crescita di popolazione è solo il risultato di questa migrazione. Allora per capire l'abbondanza di queste mutazioni, un ultimo cifro. Nel 2016 l'INSEE ci diceva che non tutti i residenti in Corsica, 44%, vale a dire quasi un abitante non non erano mica nati qui. Allora, voi che ne pensate di una scienza per la Corsica di vedere crescere la popolazione, di un pensiero? 4.000 cosa vuol dire? Sono corsi che se ne vanno. Corsi o gente che stanno qui che se ne vanno. Andare meglio, trova meglio. E quelli che vengono vogliono trovare meglio qui. Sono 7.000. No, che ne pensate? Io ne viene quante volete. Più fermo case, più ne cinecchiano. Allora raggiungono una casa, hanno un piego, un marito e la moglie. Allora perché i corsi non lavorano mica? Perché non trovano mica a lavorare? Questi unioni lavorano. Allora, giusto appunto, il nostro comune Borgo di un esempio di questa crescita di popolazione. Sebastiano, in un paese con una piaggia agricola 50 anni fa siamo passati oggi a una piccola città sempre in pieno sviluppo, case, casali, immobili nuovi, c'è più di 5.000 alloggi in comune e oggi un orgo affrancato ora di 10.000 abitanti, di 5 orti di più che negli anni 70, a tal punto che gli orghigiani sono oramai a tocca d'occa con Portivetti adesso la città di Corsica, un sviluppo che si buia manca appena immaginato tempi fa e che di sicuro Natale non piace mica a tutti, l'hanno fatta sapere con il fronte, dirà d'ottobre 2020, palisavano gli indipendentisti o strubeli, abbiano locale d'urbanismo, dicendo che secondo elle sacrificava 60 ettari di terre agricole a favore di costruzioni nuove. C'était des terres agricoles, effectivement, et donc aujourd'hui, visiblement, dans le PLU de la commune de Borgo, elles sont amenées à être sacrifiées pour construire des immeubles qui vont être la continuité de ceux que nous avons derrière. Et donc c'est pour ça que nous sommes présents ici, pour dénoncer cette situation. E questa situazione non è anche piantata. Allora, quando siete stati eletti in 83 c'era all'ingrosso 2.500 abitanti, oggi siamo a 10.000, non conoscete più a tutto il mondo. Non potete mica. Io sono all'accoglio a Meria, al Suente, perché strumenti non conoscete più a Nimmo. Ma sai gente che è venuta? Che quelli sono bastiacci, sono gente del continente? Ci sei paesani, c'è 6 giovani coppie corsi, che hanno comprato. Se ne vanno da Bastiglia e da Stro? Vanno dappertutto. Uno lavora in Cervione, l'altro lavora in Bastia, si mettono un poco. E c'è gente del continente? Sono in mezzo. E c'è di noi gente non sta un litorale, all'ingrosso 1.500 persone non sta a Marana. Non sta litorale. Ma stanno all'annata. Stanno all'annata. Non ho mica residenze secondarie come in Porto Vecchio. E gente dal continente di noi che vengono a cercare un impiego, come in Luciano o in altro. Allora, non vi volete mica troppo avvicinare di Agab e di Bastiglia, c'è l'intercomunalità Maranagolo, Bastiglia volerebbe, voi no, perché? Perché se radio qui, dice radio no, perché? Perché la comunità di Marana siamo 22.000, allora 22.000 non si può mica toccare. Allora, possono cambiare le leggi, Ma Bastia, ce l'ho andato con poco, ma io dico tutti i minuti. E le urte fa fare insieme, si vede che le urte Biguia voleva usare altro, Bastia voleva usare altro, cioè per me è una visione comune. È impossibile, ora non ci sentiamo mica. Io sono franca. E come ride voi la vanne appena di uovo? Cerca attorno a avere di più abitanti? No, ce la fa appena piano, perché E da piantare costruzione, da piantare? Ce n'è sempre, ce n'è sempre. Ma ce la fa piano piano. Noi a Meria andiamo sempre davanti. Quando c'è un piccolo terreno che sta, dico qui facciamo un'altra pezza per una scuola, non si sa mai. Dico sempre non si sa mai. Perché non siamo mai all'accordo. Allora, abbiamo parlato degli investimenti che avete fatto, di tutto ciò che c'è in questa comune, ma stiamo di nuovo in la vostra maniera di parlare, di essere franceschietta, di sempre ciò che è da ieri.
Oramai. E spesso vi sentiamo anche a chiamare il Roma del CFM a Madina o fa interviste che fanno parlare, ma è un piccolo rigaccio e ne parliamo a piedi. Di me? J'ai rempilé pour un 7e mandat parce que j'ai beaucoup de choses à finir et beaucoup de choses à commencer, que je n'ai pas encore commencé, mais que je vais faire pendant cette mandature. Alors, je n'ai rien demandé, il était trop gentil avec moi, j'ai dit que j'étais contente de venir. Et il a tranché à ma faveur, point. Le reste, nous le verrons en Corse. L'année dernière sénatoriale, j'avais dit que les grands électeurs n'ont pas eu d'état d'âme pour voter à gauche. Donc moi, cette année, j'ai dit au chef de droite, ne m'attendez pas parce que je ne vous soutiendrai pas. On a commandé la patinoire, ils sont venus, ça nous coûte un certain prix. Ça veut dire que si on s'en sort, ce sera très bien. Si on ne s'en sort pas, nous aurons fait une expérience, on ne la ferons plus. Voilà. Moi, je suis très inquiète, parce que après les gens vont être en colère, ils vont nous brûler les conteneurs, je le dis. Ils vont nous brûler les conteneurs. Il y en a un qui a téléphoné, il a dit, moi, je vais mettre les ordures sur la nationale. Mais où tu veux, mettez-les. Hein. Moi, je ne peux pas vous empêcher. Je voudrais répondre à ce grand mathématicien, parce que c'est un grand mathématicien, hein, que les communes font comme elles peuvent. Quand elles ont des moyens, elles changent les LED. Quand elles n'ont pas les moyens, elles essayent de composer avec tout. Ça, je ne vais pas les critiquer comme ça de bon matin. Hein. Est-ce que vous avez déjà un programme? Pas du tout. Moi, j'ai lancé ma candidature. Il faut voir. À chaque jour suffit sa peine. 6 ans après, elle doit s'entourer de 13 conseillères contre 14 hommes. Alors j'ai dit, mettez vos femmes, mettez vos filles. Il y en a 2 qui les ont mis, mais c'est tout. Mon fils n'est pas un élu. Hein. Mon fils est un suppléant. Donc il ne prend pas part au vote, il ne prend pas rien du tout. Comme on m'avait demandé qu'il fallait mettre un suppléant, il a dit, maman, quand tu ouvres la liste, et moi je la ferme. Que toute la droite se mette en campagne, eh bien, j'ai dit, ça vous avez raison, Monsieur le Président, je le ferai. Et parce que les hommes veulent avoir le pouvoir, vous savez, plus que les femmes. Ils ne travaillent pas mieux que nous. Hein. Mais bon, c'est comme ça les hommes. Hein. Mon mari est parti, mais il m'a dit ce que je devais faire. Donc, jusqu'à ma mort, je ferai ce qu'il m'a dit. Avrei avuto i rigredi di orte di parlare appena troppo in furia o... Faccio nulla, perché mi capiscono a me. Allora, l'ascoltate tutte le mattine di RCFM? No, l'ascolto da casa a posta. Ci faccio il corriere. Ma così c'è una mezz'ora. Mi chiamate subito, è importante. Quando sento sì. Perché no, ma va questo che c'è, perché c'è RCFM mi piace mica, stai al cinema. Non capisco nulla. Ma chiamate subito quando c'è qualcosa, risponde subito. Questo ho chiamato subito, le matematicien ho chiamato subito. Mi dice de forno, non importa che. Allora, non è una in politica, in 83 c'è bussato da Fabio Ostrabiazza, come mere di... In 83 eravamo poche, eh? Voilà, era di poche. Ora è scambiato, c'è una legge, ma è scambiato veramente, non veramente un potere, una in politica. Questa legge non mi è piaciuta. Perché voglio mica essere contrario, che sono una donna, so con lei, ma è tutto l'importante, poi vogliamo mica andare, donc per forza lo va dentro, la parità. Allora, siete quarta comune in Corsica, le muovete quasi domani forse anche a Darsi? No, è buono. Chi c'è portivetti vicino? Quarta, è un pezzo che sono quarta, non è mica va, No, ma voi avvicinate ai portivetti. E non avete manco opposizione, come spiegate? Chi è il vostro segreto? Io segreto ne ho, io sono franca, segreto ne ho. Quest'anno mio marito era malato, non mi volevo mica presentare, e lui mi ha detto perché non ti mica presentare, Sì, la donna, sono andata, heureusamente mi sono presentata. La donna ha 3 mandati sola, perché si presentano mica, voglio che dico, presentatevi. Allora, nella gestione, abbiamo detto che anche non è mica risorse di Luciana, per esempio, che sei più sul, è arrivato un'epoca di affari, non c'è sport, non c'è scuole, e la Camera dei Conti dice anche che studenti hanno 20 milioni di euro di riserva, ha detto che la gestione era anche appena troppo prudente. Ha detto che l'abbiamo piegato, ha detto all'ispettore, l'abbiamo piegato. Aspettate. Allora, c'è il problema di soldi, c'è un cabadoggio per un mere. Di quello dell'urbanismo, ne abbiamo parlato appena avanti, è stato ricusato dalla giustizia, è stato contestato da certi movimenti politici, ma oramai dite che è quasi pronto. Quale? Il BLU. Il BLU avale normalmente da passare. Ma sapete perché? Da passare? Perché io personalmente, l'Antamarana, ho dato
lagato 40 ettari che mi figlioli un giorno verranno, mi ha detto, per cui per lui passi e io personalmente ho lagato 40 ettari. Gelé, donc... Nulla. Donc, se gridi che non te ubedi, è un teso ancora in fronte che dice che si costruisce troppo e capite? Ma perché chi si è sempre contro qualcosa? Perché costruiscono troppo? Perché così siamo in deserto. Quelli costruiscono il contrario. No, ma questa volta c'è né correre in fronte né tutte queste associazioni. O Nimone Benuto. Tutto questo si era posizionato Nimone Benuto, che poi la fare ad abbassare ed è scambiata appena maniera di fare, non aver mica troppo alla costruzione. La critica è tesi, Allora, più di 10.000 abitanti, ma forse non conoscete mica tutto il mondo, le detto, ma in tutti i casi vi conoscono tutti e non si mandati a scontrare a quelli che vi conoscono o più. Per la prima volta non sta sul plateau. François Albert Sideo che si è andato a bisticare verso il paese di Uorgu, che è un paese di storia. È vero, noi siamo andati, abbiamo scelto di il nostro paese di Uorgu, abbiamo scelto di quello prima in paese perché ci piacciono le vecchie pietre, abbiamo cominciato da qua su. E ci siamo visti che Uorgu è un bello paesolo, come tanti altri in corsa, tanta sua montagna. E Uorgu è un luogo assai ricco a livello di storia, posto che è un pezzo di storia importante di corsa che si è passato così. Era il 9 ottobre 1768, la battaglia di Uorgu, la prima vittoria infatti importante dell'armata corsa va rispetto a quella di un re di Francia. Ha trovato di storia importante da un luogo di Uorgu, di un campo di aviazione che per tutto Antonio de Saint-Exupéry è l'ultimo luogo che l'ha visto per il suo ultimo ruolo. E ai uorghigiani, non so, avete scontrato o no? Travaglia. Allora, i uorghigiani... È vero che allora che noi siamo andati, i uorghigiani non hanno mica avuto la scienza, con io me lo netto, abbiamo cercato per queste strette, per questi paesi, abbiamo portato tutta la piazza e non abbiamo trovato a tanta gente, mi pare. Dunque abbiamo cercato la gente che sta in un paese, abbiamo cercato a bere appena ciò che si passava, abbiamo trovato tanta gente e dunque siamo arrivati in piazza a bere in dove c'è il mondo e abbiamo scontrato tanti borghigiani assai numerosi. Allora, che ne pensate per stare in Borgo? Si sta bene? Si sta bene. Ça fait 45 ans que je suis à Borgo et c'est au top des tops. Cosa c'è qui? C'è tutto. Avant, c'est toute la campagne, maintenant, il y en a tout. On a tout ce qu'il faut. L'école, il y a tout. On peut venir même à pied si on veut. Il y a l'allée sympa, c'est fleuri. C'est une des plus belles allées de la Corse, je crois, en tout cas par ici. Maman Nada, elle est à droite de sa personne. Bah. Elle s'implique énormément et c'est vrai qu'elle fait du coup avancer les choses toujours dans le bon sens. Cosa va, Jalo? Guardate. Vedi di tutto, hein? Elle fait tout, beaucoup. Elle fait beaucoup pour les enfants, pour les gens, pour les logements, tout le reste. Il y en a partout. Dentiste et tout, il y en a. Le machin, le tabac, il y en a tout. C'est bien, Borgo, c'est génial, il y a tous les commerces à proximité. Il fait beau tout le temps. On a tout à portée de main, voilà, toutes les commodités, les commerces, on a toutes les infrastructures nécessaires pour les enfants, pour le public enfant, le public adulte. C'est pratique alors? Oui, c'est normal, c'est nickel. Avanti era un paese, ora è una piccola villa. E siete contenti voi? Io sono assai contento. Tutto il mondo ha detto che lo si campava bene, ma cioè, pensare che ci sono di noi che non pensano mica così, cioè, sperare che mica tutto il mondo è lo stesso d'avviso. E dunque abbiamo trovato gente che erano contenti di stare qui, cioè, poi si è cercato una appena un altro giorno, non è vero, per parlare di noi su Uorgu, che ha cambiato assai negli ultimi 40 anni. In Corsica tutto il mondo conosce l'avenue des Champs-Élysées che diamo a Gerche. Allora, gli è piaciuto o per gelosia a vostro avviso? Mi stupisco, ma sono fiera di cosa abbiamo fatto. C'è un'amica che vi scorda che mio marito ha assai lavorato con me, non c'è più, ma sta venuto, è il Basiello che l'ha fatta tutta. Pas mais ça fait rien. Con l'aiuto di Paul Jacobi. Paul Jacobi, on a commencé avec Paul Jacobi, c'est vrai. E nos ha aidé, dopo mi restava 800 metri, Giacobbe è stato a tutto e non abbiamo nulla qua su. L'abbiamo fatta qua. E ci siamo andati, l'abbiamo vista, è vero, sono trasciva.
per parlare di appena questi ultimi 20 anni, ci crois che sia che è stata Maria con voi questi ultimi 20 anni, ha giunto, si è mandato a scontrarlo e ci ha parlato appena di vostra visione, come lo abbiamo conosciuto e di aller a volte che avete con voi e la vostra famiglia. Nous avons eu la chance, par la providence, d'avoir un génie, M. Natali, qui se complétait avec son épouse, Mme Natali. Oui, ça faisait un duo extraordinaire. Et quand vous avez un génie tous les 100 ans dans une commune, voilà, ça donne tout ça, cette évolution. On est parti d'un village à une ville de 10 000 habitants, la 4e de Corse. Voilà ce que ça donne. Simple à mairie. Du matin au soir, vous descendez, maintenant vous demandez à la voir, vous la voyez. Rendez-vous, ça n'existe pas. C'est peut-être un défaut, Maïekousi. Voilà. Et elle a une qualité, et bon, la qualité qu'elle a, c'est peut-être un défaut, ou enfin pour moi c'est une qualité. Si elle a à vous dire quelque chose, que ce soit dans le bon sens ou dans le mauvais sens, vous ne l'entendrez jamais dire par quelqu'un d'autre, elle vous le dit elle-même. Voilà. Ce qu'elle a à dire, elle le dit. Voilà. Alors, votre développement sur la commune de Borgo, il est critiqué par les gens qui sont autour, ou en tout cas un petit peu... Quand on critique plus, c'est qu'on est tous morts. La critique est aisée, mais là, elle est difficile. Mais comment vous expliquez que les gens qui ne vivent pas sur la commune critiquent cette commune qui est en plein développement et que ceux qui y vivent, en revanche, ils sont tous unanimes avec vous et votre famille? Parce que les gens, il faut qu'ils parlent. En bien ou en mal, il faut qu'ils parlent. Mais nous ne les écoutons pas. Nous avançons doucement et nous n'écoutons personne. Nous écoutons la population, nous l'écoutons. Les administrés qui viennent à la mairie, ils nous disent c'est les bas, c'est les mâts, la boubelle, ah, c'est mes boubelles, hein? La boubelle, ma boubelle, c'est bon. E demogava tutto il mondo. Politica, quando si mette politica non ne abbiamo più. Tutto il mondo è lo stesso e tutto il mondo i servizi sono resi gli stessi a tutto il mondo. Non conosco più. Allora noi abbiamo continuato la nostra spaziata in Borgo, Nantes Avenue, e abbiamo scontrato due persone che vi conoscono assai bene, due persone che vi conoscono da voi sempre, infatti, e ci hanno fatto un bel ritratto di voi e vi propongo di stare assente. Un rayon de soleil, ça tout le monde le sait, toujours dynamique, toujours présente dès qu'on téléphone, dès qu'on appelle, toujours partante pour partir. J'ai toujours voyagé avec mes grands-parents à travers le monde, avec mes enfants, ça a toujours été fantastique. C'est comme c'est mon exemple, c'est ma maman. Enfin, je suis toujours partie avec elle depuis que je suis née. Elle m'a éduquée, elle m'a fait grandir. De nos jours, ça se perd, on n'en voit plus, on n'en a plus. Des grands-parents présents comme ça, c'est fini. Malgré que nous, heureusement, on les a à côté de la maison et on peut les voir tous les jours. Donc on la voit pratiquement tous les jours. C'est une arrière-grand-mère très moderne. Enfin, je la considère pas comme une vieille arrière-grand-mère. Elle m'inspire la joie, la bonne humeur. Alors, Fiorina, chez Fiorina, una parola... Siamo Fiorina, siamo buon Fiorina. Sapete come che la parlava, perché non parla mica assai, ci ho vissuto a trovare per la andare a verità, quando avevo. Ci avevo voluto battere per convincere. Ah, boh? Allora, ma Natalia, a Comune è grande, scienziata assai, ma abbiamo l'impressione che si faccia sempre come in paese, perché e gente non hanno un problema, bene noi a bere via. Bene, bene. Io un più mica rendezvous, Io ricevo tutte le giornate, non ci sorto mica. Ricevo tutte le giornate, quando posso, dico, cosa posso fare? No, cosa posso mica fare. Voilà. Ci sono chi faccio senza parlare, ma gli raccontare una storia. C'è uno che si mangia dappertutto. Uno ha telefonato e ha detto, guarda, questa qui ha fatto d'un garage, ha fatto effettuare, couloir, bon, ça va. L'ha già scritto, è fatta. Alors, il lui a dit, madame, si ça se fait pas. Non, mais moi, d'abord, je fais, après, je vais vous le dire. Ah, toi, tu fais comme ça. Mais encore, c'est une loi. D'abord, tu fais le document et après, tu viens. Je dis, alors maintenant, tu vas régulariser, mais je vais te dire tout non. Tu vas payer les amendes. Cioè è un carattere per essere meno. Sicuro. Non mi cercano mica, ma i meri, i gorci, si fanno engueulare dappertutto. Allora, la vita politica è stata, la vita pubblica è stata fatta di gioie, di guai per voi, la condannazione di vostro marito, di un attentato contro l'impresa, l'epica, è stata di noi assai dura. Che ritenete di tutta questa vita politica? Abbiamo stradiato. Abbiamo avuto tutto che abbiamo guarito.
siamo andati al tribunale, mio marito ha detto, hai curato 17 volte e scalo al tribunale, gli dicevano, non conosce pas? No, je connais plus personne là-bas, ça va. Ma a Tivera e a Elusia, se non c'era mica in cose, non c'era mica Elusia, eravamo tranquilli. Qui c'è che qui, se poi da una vittura, come l'avete comprato. Quando abbiamo perso la Coppa d'Europe, bon, en finale. All'epoca era presidente dello sportivo. En finale. E io una Mercedes, ma fece 40 anni che io la Mercedes au train. Ah, ma était anonyme, quand il y a Mercedes, au lieu de gagner, j'avais acheté la Mercedes. Questa ne ha bon. Par exemple. Allora, a seguito, Nadali, si parla di vostro figlio, Pierre, che è eletto al Consiglio Municipale, c'è di nuovo vostro Iandaro Jean Domini, a capo della Camera di Commercio. Sarà torno in famiglia a fare o no? Io mi posso mica di oggi, cosa l'hanno fatto? Sapete dire Andy? E gli ho detto un affare. Cosa abbiamo fatto? Ho trovato non è da mica la gara a Volò, e da continuare cosa abbiamo fatto, perché sicuramente giocava là. Donc spero che verranno. Una volta mica non ci sarà più un bel radio mica. Si vede, per le intraprese di noi, abbiamo visto la vostra violina che lavora, che è arrivata in Travaglia bravo, grazie lavaglia. Serve da appena esempio in famiglia, infatti. Travaglia tutto il mondo di noi, Hanno dato l'esempio di mio marito, tutto il mondo lavaglia. E poi ci pensate a ritirare da politica? No, non ci penso mica. Perché? Travaglio, quando ci penso mica, quando ho 48 ore non penso mica. C'è mica pensare, no? Penso mica. Travaglio, non penso mica. E l'orgoglio domani, se avete un sogno, chi sarebbe il vostro comune? L'orgoglio domani? Sì. Che continuiamo come le oggi, nell'amicizia, con tutto il mondo, che continuiamo così. E per la Corsica, un sogno per la Corsica? La Corsica non mica arriva io. Mica parla io. Ma la Corsica, d'après sa mère, andiamo mica, d'après sa mère. E io, so io che dico, potevo mica andare bene così. Allora, abbiamo parlato della popolazione e del vostro comune, di noi a Corsica, ma tra popolazione e popolo c'è un passo da monta a francare, certo ci sarebbe ancora da monta a strada e anche a livello giuridico ne parliamo di memorie. Riconosce il popolo corso e il suo diritto di avere una vecchia rivendicazione sempre in ballo oggi, si ne discorre in Parigi, a trovare vittorie politiche in 88 all'Assemblea di Corsica con un voto strappato, poi dopo all'Assemblea nazionale quando il statuto di Pierre Jox proponeva di riconoscere il popolo, 2 vittorie ma fatta fine un fiasco giuridico che il Consiglio Costituzionale ha detto di no, che in Francia il popolo non ce n'è che uno, memoria ci conta la storia di mossa e di contrasti acconciato da Lionel Luciani et Rosanne Morer. Y a-t-il un peuple corse? Ce peuple corse a-t-il droit à la vie? Le peuple corse. Ces mots, source de tant de polémiques, prennent tout de suite leur sens. Il dit que lui, il se sent corse parce qu'il parle corse et de toute façon, en français, il a du mal à s'exprimer. Reconnaissance d'un peuple, cela comporte des conséquences. La Constitution française est limpide à cet égard. Il ne peut y avoir qu'un seul peuple en France. À l'origine de l'endémie, la Corse, le peuple corse sont un carrefour de leur histoire. Il faudrait redéfinir peut-être ce que peut être effectivement un peuple. L'examen approfondi de ce terme de peuple donnera lieu à des échanges politiques et philosophiques de très haute tenue, sans que l'on tombe, cela est assez exceptionnel, dans des polémiques stériles. Il popolo corso esiste. Non c'è mica bisogno di andare a cercare la tecnologia per aversene. C'è tanti segni che non ne sbagliano mica e non ne voglio manco parlare. Nous disons que ce peuple corse que nous reconnaissons, parce que nous en sommes, nous n'en sommes pas plus fiers que cela, c'est ce qui nous distingue des nationalistes. Mais nous n'en sommes pas plus honteux non plus, c'est ce qui nous distingue des antinationalistes. Ne pas vouloir l'admettre, c'est falsifier totalement pour nous des siècles d'histoire. Nous sommes le peuple corse, héritier de ceux qui ont disparu tout au long des siècles et responsables devant nos enfants. Nous nous reconnaissons comme peuple sur notre terre.
Le gouvernement que j'ai constitué, lui, l'a fait. Mais il l'a fait en refusant de séparer le peuple corse du peuple français et en réaffirmant l'appartenance de la Corse à la République française. Reconnaissance du peuple corse, oui, dans la mesure où il paraît que M. Mitterrand a rajouté après quelque chose qui me semble bien compléter la première partie. Moi, c'est tout à fait ma vision des choses. En 88, l'Assemblée de Corse avait adopté un texte qui affirmait l'existence du peuple corse. Retour sur ces débats. Qualifié à l'époque de vote décisif, le 13 octobre 88, l'Assemblée fait valoir les droits du peuple corse. Les 44 conseillers qui ont voté pour applaudissent, le MRG qui a voté contre fait grise mine. La journée a été rude. Paul Jacobi aussi participe aux travaux. Il veut voter ce texte, mais il sera désavoué par son groupe. Finalement, sur ordre de François Jacobi, les 10 conseillers radicaux voteront contre. Aussi, ne puis-je pas comprendre que tous ceux ici qui sont de cette opinion ne puissent pas admettre qu'on l'on puisse ajouter le peuple corse, virgule, composante du peuple français, ou composante de la nation française. Acquis à ce vote, Jean-Paul de Rocazère guidera d'une main ferme les troupes de droite. Ce jour-là, anciens de la CFR et nationalistes ont fait un pas les uns vers les autres. L'atmosphère psychologique de l'Assemblée de Corse, lorsqu'elle a débattu de cette question, était plus tournée vers l'émotion que vers l'affrontement. L'atmosphère politique était en quelque sorte transcendée par la réflexion collective d'élus de Corse sur cette problématique. L'article 1er est adopté. 21h55, la communauté historique et culturelle vivante que constitue le peuple corse rentre à l'Assemblée nationale. Le vote donnera raison à Pierre Jox. 3 des 4 députés corses ont voté contre l'article 1. 166 sénateurs de droite, dont Charles Ornano, mais aussi François Jacobi, le président du Sénat, ainsi que 117 députés de l'opposition, parmi lesquels Jean-Paul de Rocazère et Pierre Pasquini, signaient un recours visant à annuler plusieurs dispositions du projet Jox. La notion de peuple corse contraire à la Constitution, épilogue d'un débat qui a duré 7 mois. Feu vert au statut, carton rouge au peuple corse. Décision sans appel du Conseil constitutionnel, le droit est dit. Pour les gardiens de la Constitution, la République est une et indivisible. En droit, le peuple corse n'existe pas. Les manifestants ont tenu à rappeler la réalité historique et vivante du peuple corse. La suppression de la notion de peuple corse par le Conseil constitutionnel est considérée comme une insulte par les manifestants. Ce rassemblement s'est défini avant tout comme une réponse cinglante à cette décision. La Corse, décidément, c'est difficile. La Corse, c'est difficile. En arrivant à Matignon, jamais Lionel Jospin ne pouvait s'imaginer que le dossier corse aurait été l'un des plus sensibles à gérer et que son gouvernement pouvait même vaciller. Au village, la plupart des habitants souhaiteraient finalement que l'on dépasse cette polémique autour de la notion de peuple corse et que l'on s'attache surtout à régler les problèmes de fond. Moi, je vis ici, je travaille ici. Le fait d'être corse, ça me suffit, j'ai pas besoin d'être reconnue. Alors, lunga strada, lunga mossa, chi ne pensate? Esiste su popolo corso o Biccalo? Senti, avanti è un mezzo secolo che c'è il popolo corso. E cosa è montato? Non c'è mica bisogno di riconoscere però i diritti. C'è i corsi. C'è i corsi, c'è mica un popolo solo e là sono corsi ancora altri. Voi vi compare come dico? Come lì a voi? A me siamo tutti corsi, mica uno così, l'altro là, l'altro qua su. E così non siamo mica. Giochi e compagnia, siamo sempre gli stessi affari, E giusto appunto, cosa è secondo voi essere corso oggi nel 2021? Cosa è? Siamo regionalisti, siamo di una regione.
Donc tout le monde è regionalista. Io je suis regionalista, sono mica nazionalista, ma sono regionalista perché stiamo in una regione. Non c'è mica di un bobolo qui, la sciogura, non ci sortiamo mica. Ci può mica sotto. E ma dopo i giochi continuiamo con Darmarin e il y en aura d'autres e compagnie. Ci può mica sotto. Ma andiamo a ringuarcio. Pendant che parliamo di questo, non mica il resto, i problemi d'oggi, i déchets, tutto questo. C'è nulla davanti, c'est più acqua. Les déchets, n'en parlons pas. C'est tout à ringuarcio. Et nous, on avance. De subventions, on est mica, il n'y a pas d'argent, c'est bon, ça va donc. Et de toi, le ciel t'aidera, c'est bon. Allora, ma sta in dell'archivio, per vedere la vostra prima di lì, all'epoca era a Meri, a Capo da Meri, a Mera di Uorgo, dirà in 88, e quando si parlava di comprare lo stagno di Biguglia. Stiamo assenti. L'étang de Bigouille est une propriété privée. Donc il faudrait d'abord s'entendre avec les propriétaires. Et il serait malvenu que mon conseil municipal et moi-même prenions une décision d'expropriation, étant donné que les propriétaires de cet étang sont en grande partie des amis. Donc avant de faire toute chose, j'estime qu'il faut se concerter avec les propriétaires. Néanmoins, si le département ou le conservatoire du littoral font des transactions, je ne vois aucun inconvénient. Mais il faudrait à ce moment-là associer nos communes à ce développement touristique. Pareri, on è manca appena cambiato. Ma è bravo. Questo è mica vero, Questo è cattivo, Lei è méchant, Ma ci hanno più. Allora, era della Meria, ma c'era di nuovo suo marito che era una personalità importante, perché era capo impresa, presidente di USB, della Camera di Commercio di noi. C'erano contrasti, c'erano guai e vittorie, è stato difficile a nostra piazza accanto a... Assai difficile. I figlioli non sapevano elli. Non c'eravamo mai, mio marito non c'era mai, ha travagliato, mio figlio ha piato l'impresa, ha preso mio marito, ma faceva molo, preso vacanze e a Regione, mio marito vacanze non esistevano mica. E per voi di fare una piazza accanto a questa personalità, anche a livello politico, accanto alla personalità di vostro marito che era importante. Non era mica a dare da ello, perché io ho una personalità, ma faceva un affare. Abbiamo stradiato, abbiamo tutto. Ma io dico come piace. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Voilà. Sapete le parole. Voilà. Allora, ma Natalia, a vostra oggi di Borgo, vostro ha sempre contato per le elezioni che la sia per i territoriali e senatoriali, le bebontese nanzu, anche per i referendum. Su beso che da va servito per negoziare certe affari per il comune? Non era mica compeso. Tante gente me l'ha presa a cosa vicina, non era mica compeso. Io mi sono mai abituata per qualche sia, sono sempre stata a terra come amministrare. Ma teniate conto che non è pochi voti, dunque va servito per negoziare certe affari. Hai capito che la via, neanche va. L'avete sempre su beso un po'? Non ho mica quanti avanti, ma neanche va. Ma continuiamo a parlare di popolo corso, di politica, ma di noi, di canto e di cultura. Non rispondo più. E a Maccoia i diamadialesi. Accogliamo a Pedro Santo Gerfucci di Diamadialesi, buonasera. Gruppo storico che da quasi 50 anni sperde i soganti indiani, assai, a sapemo, ed è cacciato l'ultimo dischetto a Diamma. Si tarabaiolata di lumi in fila decime bianche, ci rodiano l'indomi di fiumi, la visitie galanche. 18 canzoni, non tagliamo ben conosciute di Adara, di cultura, di i prigionieri. Dunque, baladi che si esempio in questa strada politica assai. Gli amadesi non perdono mica il viro. Anche di più non tassuisco che abbiamo fatto appena un riassunto di tutte le tematiche di rivendicazione di diammi di poi più di 40 anni. Fece 2 anni che non aveva di più cacciato un dischetto, perché su tempo? Abbiamo sempre il nostro tempo, fra i dischi. Per questo che Maia ha detto che abbiamo messo 18 canti perché a sul ritmo che io tanto sarà l'ultimo. Ma no, cioè abbiamo tempo di maturare le canzoni e poi frattempo non siamo mai piantati, abbiamo continuato a fare scene, abbiamo avuto parecchi progetti
E piano piano abbiamo unito tutte queste canzoni, di giusto, parecchie, dunque c'è stato un travaglione fatto. Travaglione di scrittura, non mica da tutti i nomi di quelli che hanno partecipato, come Ansè, Henri Olmetta. E c'è un storico Patrick Croce, ce ne parecchi. E ciò che è bello, non so isco, c'è 18 titoli, ma c'è parecchi cantatori differenti che cantano in seconda radio. E assai giovani, ciò che abbiamo voluto mettere in avanti per questo qui. Allora, abbiate la gioventù, volevamo, si deve parlare stasera. Sono più giovani. Voilà, mica più giovani, ma ci sono i giovani. Spesso sono i violi di cantatori che erano in diario in un gruppo, vede da apre di non può essere in altro. I giammi non è mica un affare di casting, si fa come la vene. Tutto come la vene, di sensibilità. E sicuro che violi di Maì, di Vincent, di Camillo, tutti questi sono venuti naturalmente. Ma mica solo per Biaigue, di noi perché cantano diciamo, una farone, e hanno un buon spirito, uno spirito di giammi, infatti. Allora, c'è un'occasione a fare, non ti canto, ma poi se non ti spirito, una maniera di essere a corsica, di campo a corso, poi. Quello che entra nei giammi deve non è mica solo un buon cantautore, anche se non è mica un gran cantautore, se ha lo spirito, ha la piazza nei giammi. E poi i giammi non è mica solo quelli che sono in scena, c'è una specie di comunità in giro. C'è gente, ci sono pescatori, ci sono agricoltori, tutta questa gente va ai giammi fuori di scena di noi. I state assenti, Anne-Marie, i giammi dialesi, state assenti? La sera, io sto assenti come, perché si andava a cantare a cattedrale, basta. L'hai visto? Anche noi seguite. Basta. Hai intesa l'una, l'hai intesa? A che ne pensate voi? No, ma Bagliani, io ne penso che potete cantare dove volete. Mais on a dit, je n'ai pas dit qu'il ne chante pas. J'ai dit que dans une église, on ne peut pas chanter des chansons de politique, des chansons, voilà. Oh, basta quello. Elle était avec vous à moi, à fond. Hein. E avete chiamato io? Io ho chiamato per dire che siamo mica sgaiuffi, siamo gente onesta, che è una nostra piazza come l'altra. Non me l'ho mica detto che gli era del mondo. Avevo detto che può cantare, ma può cantare contro la Francia, può cantare, voilà. I va bene a cantare orti in borgo? Perché è più bene, eh? Cioè che poi ci invidi? E se critiche, come le debiate? È stata una sorpresa per voi? Io pensavo che questo genere di discorsi non esistevano più, ma c'è sempre, penso che c'è una minorità, tutto il mondo si può esprimere, noi abbiamo risposto senza entrare nei milioni, dopo a piada appena proporzione che non ci aspettavo mica, ma facevano. Giustamente, hai detto tutto su con voi in giro attraverso Nuovo Roma, ma lo sguardo di giammi in questa situazione politica corsa e abbiate che l'artista in questa situazione qui e in scambio qui di corsa a due. Cosa ne pensate voi? Per noi, a nostra piazza di ciò che non ci piace mica e anche ciò che ci piace, perché non c'è mica che canzone, c'è canzone di gioia, di festa, tutto ciò che rapporta a un mondo di giammi, all'universo di giammi. E per noi non ci può mica essere una canzone, in tutti i casi c'è più piazza per una canzone che dice qualcosa, che ha un fondo, che canzonetta, come si vede appena troppo. Giustamente, su fondo, oggi a quale si tocca quando si scrive in lingua corsa, chi si canta in lingua corsa, si tocca sempre a gioventù, che non parla quasi mica più corso. Ciò che è studente è che vedremo a gioventù, a maggior parte conosciamo già per correre, allora che bene di sorte, e che si lampano assai in tale canzone, anche se forse non capiscono, penso che li capiscono, ma in tutti i casi forse che cantano non so di sapere cantare. E per me è un affare importante per andare alla lingua, la canzone, la prima affare per andare alla lingua. Può essere un attrazzo per dire... Questo che oggi in casa si parla poco. Si parla più. E la canzone e l'arte può essere un affarone per la lingua. Che ne pensate, Anne-Marie? Può essere una maniera di salvare la lingua corsa, il canto, tutto questo? Siete il canto di otto, si capisce mica tutto cosa dicono, Sono tutti tuttanacci. Se non si capisce, se vi date ma io di volte sto assente e dico, no, questo gusto è buono. Ma i giovani si guidano, leggono le parole, cercano, si interessano. Cercano, sai bene. Avete fatto una canzone anche non ta Uorgo, non ta famosa battaglia di Uorgo,
di un altro isco, ma era di non un tempo forte di creazione. E non a questa c'è la vittoria di Cabrara. Dunque cerchiamo a cantare per più le vittorie che è sempre isfatte. E perché sul nome di Adiama? La vittoria per le vecchie quella, c'è per le storie. I giovani se ne infuttano di quella, è merda. Mica sicuro. E perché stu titolo di Adiama, giusto appunto? Adiama è una Adiama Gioventù, giustamente. E un titolo di una delle canzoni di Domenico Varrazza. Una Adiama alla gioventù a cercare di avanzare in un nuovo senso. Che è il vostro sguardo in questi gruppi d'animazione che ampliano di più caffè, festivali e tanto si vede che i gruppi più tradizionali non ci lavano di meno a fare. Che è il vostro sguardo in questo? A me personalmente mi dispiace assai, penso che siamo una via, non c'erano i culturali, e poi c'erano quelli che facevano animazione, ora faccio ancora animazione, ma c'è due affari differenti. Che li vivessi, che l'empiessino i ristoranti, che li vivessino i soli che le ora, questo non ci arrangia mica, ma di cantare tante scene, di essere programmati a certe fiere, certi festivali, tutto questo per me è un... Senza fare lavoro di creazione. Senza nessuna creazione, cantando canzoni dei lastri, per me non è mica sobiazzo. Giustamente, in tempo di riacquisto, i diami sono andati dando, c'era tutta questa creazione che andava a tempo. Pensate che avete sempre questo ruolo qui di radunire sempre tutta questa gente qui e di portare questa volontà di riacquistare la lingua e il resto. Oggi siamo giunti a un punto, ci vuole un secondo riacquisto infatti, e tutto torna a fare, parecchi affari. E la creazione per noi è più importante, cioè creare che lo sia il teatro, che lo sia tutto ciò che è arte, tutto ciò che è più importante per avanzare. La strada aperta di nuovo per il vostro abo, dirà l'anniversario Boguva di sua morte, di non assuvire qui che così. E non si ponevano mica la questione, creavano, hanno fatto dischi, hanno fatto canzoni, e oggi non possiamo mica criticare l'affare di quelli che non creano mica e stiamo facendo. Oggi ci mostra ai giovani che ci sono affari di qualità e che pensiamo che diverso che ci vuole che li guardino. I prossimi concerti, a bene? Di marzo per gli anni sarà i grandi concerti di l'inverno per il Teatro di Bastia al principio di marzo per mostrare il disco. E poi si imbocca. Penso che lui gioca. Cioè era di uno. No, cantano ancora. Dell'altro con te, che l'hai visto. In due dell'altro con te. Dell'altro con te, abbiamo la con me. In continente. No, cantano là, je comprends. E anche a Uvrestiro, devo dire. C'erano tutti, giusti. E poi sarà momenti in borgo, posso aspettare l'invito per cantare in borgo. Poi mica che io gli dico, andare in borgo senza mandare a quelli che se ne occupano. Oh, l'affare è lanciato, dopo vedremo. Mi ringraziamo. Anasta, per finire in canzone con i Diamadielesi, se voi volete cantare un po'. La canzone dopo me ne... Volete cantare un Conelli? La cantava? Sì. E poi dopo me ne ho. Allora, una piccola canzone. Di così che mi compie questa missione, Almari Natalia, ringraziabile veramente di essere di un pezzo che possiamo fare questa missione con voi. Ma sono venuta volentieri perché siete simpatici. Voi siete simpatici, non ci vengo mica. Voi siete simpatici, non cosa venute, è tutto il giro, Voilà. Allora, ringraziamo a tutte le squadre che ci hanno aiutato a affrontare questa missione, al pubblico che è giunto stasera con noi, ci fa piacere. Pensiamo a Pier Simon Poni, che non ha potuto seguire stasera, che ci vede a forza di suo gabinetto, posso dire, così, senza traisce in onda. E ci capiamo con una canzone di Diamadialesi. Ma fa una piccola bagliela, una poligonia. Una piccola bagliela, è così che ci capiamo. Vi ringraziamo a tutti e ci ritroviamo di novembre. Quando lo monte di dondo fare chi l'acqua è venuta